... Ale, stringi, non ti allargare, stringi! Mettila! Vai ora! Ecco! Bravo Davide! Bravi ragazzi, dai! Dai go! Grande, bravo! Grande go! Dai fino, eh, dai vicino ora, eh! Bravo Andre! Diventa di fila adesso, eh ragazzi! Ragazzi, è adesso che conta, eh! Ciao! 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 Sous-titrage ST' 501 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 Sous-titrage ST' 501